Allora, l'Unione Europea nasce dopo la Seconda Guerra Mondiale, no? Come la risposta ai nazionalismi e quindi per costruire la pace. Ed è l'unica garanzia che ci consente di mantenere la pace, anche se deve essere costruita in maniera diversa, non più un'unione solo monetaria, esclusivamente basata sulla moneta, ma un'unione politica. Che è una cosa utile, una cosa ottima se i paesi si aiutano a vicenda, se c'è veramente un'unione tra i popoli a 360 gradi. Sì. Sì o no? Sì, sì. E perché? Perché siamo comunque legati da un insieme di trattati che regolano anche, diciamo, la parte interna degli ordinamenti, quindi sì. Perché penso che di essere una persona che può stare in Europa, cioè mi sento partecipe delle problematiche europee, quindi ripeto, penso di essere un cittadino europeo, di poter far parte, di essere in grado di... No, è ancora da migliorare, molto. Però io ancora da migliorare. penso di poter far parte dell'Europa perché mi sento un cittadino europeo, anche se ho le mie lacune, magari non conosco le lingue, però mi vedo un cittadino europeo. Sì, anche se il processo di votazione per l'Europa, noi andiamo a votare il Parlamento europeo, ma le grandi decisioni si hanno nel Consiglio d'Europa, dove il nostro voto non viene espresso, quindi mi sento in parte un cittadino europeo. Numero uno. Number one. Number one. Yeah. We understood. Perché l'Italia è il più bel posto d'Europa Italy is come the paese, best place in the Europe. perché abbiamo il mare, i monti, la storia, tutto, il mangiare. Voi state provando il mangiare italiano, food. Secondo me non di primissimo piano, ma è comunque importante, tra le prime dell'Unione Europea. È comunque tra i paesi fondatrici, cioè fondatori, quindi... La posizione dell'Italia è una posizione, a mio avviso, subalterna alla Francia e la Germania che vogliono fare questa Europa, no, a due gambe, cioè Francia e Germania che dirigono l'Europa e il resto delle nazioni che stanno al loro passo. Ed è una posizione subalterna. L'Italia dà tanto all'Europa. L'Europa dà anche tanto all'Italia, ma non sappiamo sfruttare i soldi che l'Europa ci dà. Infatti, secondo me, ritorna all'Europa gran parte dei finanziamenti che noi riceviamo, perché non siamo capaci, soprattutto forse a Meridione. Rock è un altro esempio, è l'esempio positivo, è loro. Voi siete l'esempio positivo, ma noi tante volte ritorniamo all'Europa tutti i soldi che ci dà e non siamo in grado di sviluppare progetti finanziati dall'Unione. È sempre utile far riferimento a un'organizzazione che dà delle direttive, cioè comunque generali. Sì. Perché? Per tutte le motivazioni che ho detto prima, per la posizione geografica, per la situazione economica, perché anche abbiamo industrie, aziende, quindi va benissimo nella comunità europea. Sono un europeista convinto, sì, solo che dovrebbe essere, diciamo, una nuova Europa, come quello che dicevo prima, non solo Europa basata sui vincoli monetari, ma un'Europa dei popoli, politica, sì, dove il voto dei cittadini rispecchia conta davvero, sì. Okay. Però sono europeista convinto, proprio per mantenere un equilibrio di pace nel mondo. Lasciatemi cantare con la chitarra. Ci sono troppi sprechi che hanno fatto, spendono troppi soldi per loro. Ci sono due strutture che ne potrebbero stare una sola. Perché loro si spostano dal lunedì fino al giovedì e poi si spostano venerdì, sabato sull'altra struttura che sta mi pare in Lussemburgo. Ed è sbagliato questo. Anche lì ridurre i costi della politica. Perché là non ci sta controllo per tutti i soldi che arrivano da tutti gli stati. Magari oltre all'affermare di puntare sui giovani, di farlo un po' più concretamente con delle determinate politiche. Essendo che comunque poi nel concreto non si vedono i risultati, almeno fino ad ora.
se è possibile cambiare il fiscal compact, cioè noi siamo costretti come paesi dell'Unione Europea a dare una percentuale del nostro bilancio statale all'Unione e questo negli anni sta aumentando sempre di più. E tant'è vero che noi abbiamo introdotto nella nostra Costituzione il pareggio di bilancio che prima non era presente. E quindi se è possibile cambiare questa politica monetaria fiscale del fiscal compact e se è possibile che le grandi decisioni non siano più in mano al Consiglio d'Europa ma all'Europarlamento, perché è espressione del nostro voto.